Quando non sai che fai e non vuoi più sognar e per di tempo sia studiare che a ballar Dai presto viene qui, ci manchi solo, tu vieni di scriverti, lo so, Pompinu Io in particolare dirigo il centro sperimentale di Pompinologia A-U, A-U, A-U Vogliamo provare a fare questo esercizio tutti insieme? All together, eh? Membri! Si parte dal glande, tu lo vuoi mettere a disposizione il tuo membro? Ci son fellato un cano voglia di giocare con te, ci son fellato un cano voglia di parlare con te Evviva la generazione P, la generazione du santro Pompinu Tu rispondi di presente, ci sei per il Pompino? E che Dio ve lo mandi volo! A-U, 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 A-U! A-U, A-U3! A-U, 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 A-U! Grazie a tutti.